Sarò tuo padre. Non essere opportunista, ma opportunità. Sii la differenza e non la maggioranza. Fai di te il binario, non lo scambio su un percorso. E impara anche a suonare, ma non smettere di cantare. E ascolta, balla, salta, urla, corri sotto la pioggia che bagna, ma non per questo lava via. Rifletti, non essere riflesso. Pensa, ragiona, ama e sbaglia. Non preoccuparti, tu sbaglia. Imparerai che il sole brucia se ti esponi troppo. Che le cose brutte capitano pure alle persone belle e che non serve perdonare sempre. La fiducia te la devi guadagnare e accetterai di riabbracciare chi ti ha fatto spesso male. Vivrai le tue paure, piangerai senza un perché, riderai dei tuoi problemi e capirai che i grandi non sempre sono sinceri. Giudicherai chi ti è stato vicino. Ferirai chi ti vuole bene e chiederai scusa anche quando non conviene. Leggerai mille sfumature nelle tue perplessità. Cambierai le tue idee, ma solo poche volte. E ancora meno, cambierai quelle degli altri. Imparerai che a volte i silenzi sono discorsi diversi. E ricorda, il modo in cui ti tratterai darà anche agli altri la maniera per capire come trattarti. Ricorderai me quando ero te e sceglierai di essere felice, o almeno spero. O sceglierai di salvare ciò che hai fatto di sincero, chiudendo le porte a chi rimarrà a braccia, a concerte, senza far nulla, senza avanzare. Occupando una stanza senza mai abitare. Non guardare indietro. Ci sei già stata, ma conserva il tuo passato. Imparerai a vivere meglio di quanto abbia vissuto io. E imparerai ad imparare come non ho fatto io.